Sogni, bisogni, sogni, bisogni, bisogni, sogni, bisogni. Chissà perché queste due parole nella lingua italiana hanno la stessa radice. Controlliamo. L'etimologia della parola sogno si fa dal latino somnium, sonno. In origine il sogno e il sonno erano la stessa cosa, non si distinguevano. Ecco perché si dice cosa perdi a fare tempo coi sogni, svegliati, piuttosto, e guarda in faccia la realtà. E bisogni? Perché c'è sempre la parola sogni in mezzo? Cosa c'entra il B? Viene per caso dall'inglese to be, ovvero essere? E quindi essere sogni, d'altronde lo diceva anche Shakespeare, siamo fatti della stessa sostanza di cui sono fatti i sogni. Spiegherebbe un sacco di cose. Anzi, spiegherebbe tutto. Spiegherebbe che siamo fatti per dormire, sostanzialmente. Controlliamo. Composto dal B, spesso pleonastico, inutile, dal latino somnium, poi assimilato dal franco bisogna. Significato, da un lato, il bisogno di qualcuno o qualcosa, il desiderio, dall'altra sottintende come l'ottenimento di ciò che è oggetto di bisogno, in fondo, costituisca al contempo un ostacolo, un impedimento, una necessità da realizzare. Cioè, ma va? Quindi la mia spiegazione però era più bella, più elaborata, più logica. Mi terrò quella allora.